Luccia, che è successo con Bruno? Gli ho fatto solo un complimento! Ma scusa, tu lo hai rifiutato, non lo hai voluto e ora fai così. Ma tu la testa non la lasci, la vigerano? Questa donna è proprio pesante! Beh, qualche chiletto lo pesa! Tu sei pesante, ti ricordo che Bruno non l'hai voluto tu e quell'altro subretto. Mattina, mi bacia bene più, perché c'hai con me? Guarda che tutti si guardano allo specchio! No, voi due no, perché tu ti senti i cronti a scifere e lei la bellucci. Ma finiscila, che mi hai fatto vergognare a Vigevano! E sti cavoli che ti vergogna a Vigevano? Mattina! Maleducata! Tu sei maleducata? Ma che è normale, succhia la peluccia! La peluccia, la peluccia, io dico la Tina, la Tina! Ecco, l'hai fatta piangere! Dai Tina, fatela a pace, peluccia cos'è buona! Sì, la rosta è buona! Sei proprio scima! Sì, la rosta è buona! Sì, la rosta è buona! Sì, la rosta è buona!